Albano. Tra lacrime e speranza, la confessione intima di un'icona della musica italiana. Prima di dare avvio allo spettacolo visivo, desidero farti un gentile richiamo. Premere quel tasto magico iscriviti e lasciare dietro un piccolo gesto di apprezzamento. Grazie di cuore! Albano, in un'emozionante apparizione su Verissimo, ha scelto di condividere pezzi intimi della sua esistenza. Ha affrontato il palcoscenico dei ricordi, iniziando con la gioia del nuovo nipotino, il frutto d'amore tra Romina Carrisi e suo figlio. Ma l'eco delle sue parole è andato a sfiorare le sponde più dolorose del cuore, il vuoto che permea l'anima per la perdita di Ilenia. Con occhi lucidi di lacrime, si è aperto completamente, chiedendo perdono ai suoi figli per le mancanze paterne, soprattutto nei confronti della primogenita, un angelo svanito nel fiore dei suoi 30 anni. Il mio cuore è come un caleidoscopio di emozioni, ha confidato, sottolineando il vuoto immane che persiste nel suo animo. Nonostante il trascorrere degli anni, Albano ammette che il dolore per Ilenia rimane un'onda incessante, difficile da domare. «So dove risplende la mia stella», ha mormorato, toccando leggermente il petto, sussurrando l'idea che la sua bambina sia con lui, in un luogo etereo oltre il velo della realtà. «Una parte del mio spirito è volata via con Ilenia», ha aggiunto, evocando l'immagine struggente di un legame interrotto prematuramente. Ancora oggi, dopo 3 decenni, il nome di Ilenia risveglia un turbine di sensazioni in Albano, agitando le acque tranquille della sua serenità interiore. Ogni ricordo, come un fruscio di ali di farfalla, porta con sé l'eco di un tempo che non tornerà mai più. Amore e perdita mi hanno segnato profondamente. La musica è stata la mia salvezza, il modo per esprimere l'indicibile. In questi momenti di riflessione, capisco quanto sia importante avere speranza. È lei che mi ha sempre guidato attraverso la tempesta. Guardando indietro, non posso fare a meno di essere grato per ogni esperienza. La mia vita, la mia musica, è un dono per tutti voi.